Del resto in questi momenti si impongono soluzioni estreme E pensare che con quella bocca faci tua madre Smettila di placerare e osserva Alza il piede, giugiarone Che meraviglia! E' davvero rapido? Rapido! Idea! Potremo concimare i giardini del cibi E poi facciare l'erba a pagamento Ti ho detto che detesto facciare l'erba Però apuri le caramelle che un piattino di creatore E' vero! Fate l'altro! Non mi piace, non mi piace per niente Sei pronta, Ed? Sì signore, sarà prontissimo! Hop, nah, buon lavoro! Con cicamonte e giugno! Ho scoperto di essere allergico al meglio del poliestere Sai, no? Se tagliate i capelli, sta benissimo! Oh, no! Si caglierebbe tanto per tirarti il paraccio Tu volessi... Ah! Ah! Che c'era un'agrazzata? Ecco, ma tanti!